Ho disegnato un volto proporzionato. Ho cancellato tutte le linee di costruzione, applicato il chiaroscuro, ora voglio disegnare i capelli. In base allo schema so dove si collocano e da dove parte l'attaccatura. Nel caso stessi copiando da una foto, mi atterrei fedelmente all'immagine della modella. In questo caso invece voglio disegnare una capigliatura inventata da me. Inventata nel senso che la sto immaginando, senza avere un riferimento particolare. Indipendentemente dalla capigliatura che sceglierai di realizzare, in mente dovrai avere ben chiara la zona che occuperà il cuoio capelluto. Sto utilizzando una matita morbida 4B ed uno sfumino. Per comodità, come prima capigliatura scelgo un taglio rasato, così lo teniamo come base per tutti gli altri. Applico il chiaroscuro, così ottengo il volume della testa e la naturale ombreggiatura dei capelli sulla cute. Un po' come nel video tutorial sul chiaroscuro, tratto questa testa come se fosse un uovo. La luce proviene dall'alto, la zona illuminata sarà la parte superiore. Se stessi disegnando Sinéad O'Connor avrei già finito. Sinéad O'Connor chi? Esempi più attuali, grazie. Ecco pronta la base. Metto un foglio da lucido sopra, così mi sento più libera di sperimentare, soprattutto se sono agli inizi. Mi evito l'ansia di rovinare il viso con cancellature o ripensamenti. Te lo consiglio. Comincio a disegnare una capigliatura. Vediamo come potrebbe starle un taglio punk. In questo video non approfondisco il disegno dei capelli, in quanto ho già realizzato un video tutorial, te lo linko in descrizione. Se stai come me cercando il look perfetto per il tuo viso, ti consiglio la carta da lucido. Come vedi posso disegnare in scioltezza, cancellare, non preoccupandomi di rovinare il disegno che ho già fatto. Non cercare di disegnare i capelli singoli da subito, concentrati sulla forma e il volume, sul taglio dei capelli. Poi costruisci le ciocche con il chiaroscuro. Non male, mi piace, le metto anche qualche accessorio. Che dici? Ti piaci? Per i prossimi tagli vado ad alleggerire la grafite, in quanto lavorando su carta trasparente il taglio rasato mi darebbe fastidio, sarebbe troppo presente. I ricci. Croce delizia per molte donne e per tanti disegnatori. Io li adoro, sono più complicati da disegnare, bisogna avere pazienza e lavorarli bene con il chiaroscuro. Questa è la ricetta. Come vedi, anche nel caso di un capello riccio vado a definire per bene le macro ciocche, quindi con una matita 4B scura. Questo gli dà movimento e contrasto. Mi piace. Vediamo adesso come potresti stare con un capello corto e liscio. Se non dovessi avere a portata di mano la carta da lucido, puoi usare la carta da forno. Non riuscirei ad ottenere il dettaglio, anche con questa un po' sto faticando, ma per le prove di look è perfetta. Quando disegno i capelli lo faccio come se li stessi pettinando, con la pressione della mano e con le matite più o meno morbide cerco il volume e la lucentezza. Tutto questo ovviamente lo ottengo con il chiaroscuro. Bella, mi piace anche con questo look un po' sofisticato. Facciamo un cappello alternativo.
Belli dread, se potessi me li farei anch'io, ma nella realtà sono molto più difficili. Non ti vedo molto convinta. Ho un'idea, ti faccio un ultimo taglio che spacca. Allora, non dici niente? Ti piaci? Ho capito, troppe chance e adesso ci vuoi pensare. Mentre lei valuta ti chiedo, ti è stato in qualche modo utile questo video? Fammelo sapere con un commento o un mi piace. E secondo te, qual è la pettinatura più adatta per il volto di questa ragazza? Io una mia preferenza ce l'ho, ma voglio sapere la tua. Ciao!